quello che le drag queen si meritano. Grazie! Davvero, sei stupenda. Aria B. Cassadine! Non pensavo di poter essere più Gaia di quanto sia già, e invece... Hai portato una coreografia classica e avrei voluto vederti ballare quanto le ballerine. Ok. Però, congratulazioni, Zoccola. Grazie. Grazie. Quando ho fatto Celebrity Drag Race, questo brano l'ho cantato allo sfinimento. E guarda, sei stata bravissima. Ho cantato con te. Ci hai messo sfacciataggine, un bellissimo falsetto. E soprattutto hai dato tutto quello che volevamo vedere. Io vivo per quei capelli stile Rick James. Li adoro. Pensavo di assomigliare a una cernera. Voglio quella parrucca, davvero l'amo. La vuoi, cara? È una canzone così difficile tecnicamente. Il tono è molto alto per te e tu hai spaccato. D'artista a artista, grazie. Insomma, vengo dalla periferia di Atlanta. Avevo tutti questi sogni e aspirazioni e cose che volevo diventare. E questo è più di quanto io potessi sognare nella mia vita. Signore e signori, Aria B. Cassadine! I don't wanna talk about the things we've gone through. Though it is hurting me, now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play. The winner takes it all, the loser standing small beside a victory that's her destiny. I apologize if it makes you feel bad seeing me so tense. No self-confidence, but you see, the winner takes it all. Leona Winter, gente! Vanessa, sei una fan degli ABBA? Non sono una loro fan, no. Oh. Perché ho sentito la loro musica anche troppe volte, ma... C'è un ma, attenzione! Devo dire che
Hai usato questo approccio francese davvero molto emozionante. Sembravi molto emozionata anche tu, vero? Oh, sì. È stato molto emozionante per me. Ho pensato a mio marito mentre cantavo. Ci siamo sposati l'anno scorso e... E significa molto per me. Io lo amo tanto. Sei molto brava nel raccontarci qualcosa, però ho anche visto che in te si sono fatte strada le emozioni e vocalmente miri a risultare triste ma disponibile, un po' come me. Certo, devi provare le emozioni della storia che stai cantando e mi piace che tu abbia parlato di tuo marito, però la vulnerabilità è una cosa positiva che a volte va mantenuta a un certo livello, ecco. Hai ragione. Absolutamente. Questo era quello che aveva da dire la giuria, ma ricordati, Liona, che non devi far colpo solo sulla giuria. Sì. Perché da ora il pubblico in sala voterà la sua drag queen preferita, perciò buona fortuna! Signore e signori, beaucoup d'amour per Liona Winter! Tears away. I need your arms to hold me now. Nights are so unkind. Bring back those nights when I held you beside me. Regina Voce! Partiamo da Michelle. Ciao, Regina. Hola, ¿cómo estás? Ah, bien. ¿Y tú? Muy bien, preciosa. Oh, gracias, mi amor. Ok, basta con le carinerie, cominciamo. Sono rimasta colpita dalle tue note basse, che è la cosa che mi preoccupa di più quando qualcuno cerca di cantare questa canzone. Hai fatto fatica solo verso la fine. Sei andata un filo fuori tono, ma mi sei piaciuta e mi hai divertita. Gracias, Michelle. Secondo me... L'esibizione visiva non era in sintonia con quella musicale. Ho voluto darvi entrambe le cose, il look degli anni 80 che amo e quello degli anni 90 che mi hanno formata. È quando ho scoperto me stessa e per me le due cose sono in sintonia. Trixie, quelle calze si abbinano con la tua parrucca, una sintonia perfetta. Chissà se è uno scrunchie extra che posso prendere in prestito. Il tuo corpo, le tue forme, cioè amo tutte le forme e tutte le misure, ma le tue proporzioni, i tuoi fianchi e le tue spalle, insomma, sei perfetta. Grazie. È incredibile che tu riesca a cantare così bene, tutta strizzata in quel body, maledetta. Un applauso per Regina Voce! Yeah.
Drag Queen, signore e signori! L'ultima volta eri una Amy Winehouse al Carnevale di Rio e ora sei così diversa. Noti la crescita, eh? Liona, ti aspettavi questa versione della canzone? Ella Fitzgerald era la regina dello skate. Tu però... Sono pensavo fosse Trix. Scusa, continua pure la seconda. Stronza. Ma sono felice che tu ci abbia messo del tuo. Sono rimasta a bocca aperta quando hai cominciato a cantare. Il tuo tono fumoso è perfetto per questo brano. Grazie, Liona. I glitter, le nuvole. Tu che canti in piedi su un pianoforte che vorrei a casa mia. Insomma, è stato una delizia per gli occhi. Gran bel lavoro, mia cara. Grazie. Grazie tanto. Trixie, a prescindere dal brano, noi sul palco facciamo skate. Ah, tipo disco rotto. Ti dico, hai presente? Parliamo del look. Questo vestito è un po' corto. Ok. Hai la casa allagata. Accovacciata per tutta la canzone. Per me il vestito è perfetto. Oh. Penso che tu sia fenomenale. Penso che tu sia incredibile. Come ti senti dopo questi commenti? Quella che ha appena parlato è Michelle Visage, capisci? In Brasile, tesoro, chiunque ti ama, lo sai, vero? Gente! Grazie. Fatevi sentire per Drag Queen, forza! Ecco il tuo angelo! Vediamo. Out of bed and stumble to the kitchen, pour myself a cup of ambition and yawn and stretch and try to come to life. Jump in the shower, the blood starts pumping. Out on the street, the traffic starts jumping with folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5, what a way to make a living, barely getting by. It's all taken and no giving, they just use your mind. Ship will come in and the tide's gonna turn and it's all gonna roll your way. Working 9 to 5, yeah, they got you where they want you. There's a better life and you dream about it, don't you? It's a rich man's game, no matter what they call it, and you spend your life putting money in his wallet. 9 to 5. Abbiamo talenti canori straordinari in questa gara. E penso che anche se la tua tecnica non è alla pari di quella di altre concorrenti, tu abbia una marcia in più. Si vede che ti diverti, ci coinvolgi e ci fai divertire. Michelle! Il fatto per me, Matante, è che anche se la canzone l'hai cantata bene, il tono era giusto, ma era tutto semplice. Venendo qui sapevo che non avrei mai potuto puntare a una voce tipo Beyoncé, Mariah o Celine. Io punto a Katy Perry, voglio essere una pop girl, non una queen diva. Certo, non è obbligatorio, ma quando vi valutiamo dobbiamo tenere conto della scelta della canzone, perché grazie. Tutto da lì. Concordo. Adoro l'idea di ballare su quei tacchi, voglio dire, non deve essere facile. Bravissima. Grazie. Sarò onesta, penso che l'esibizione non sia del tutto riuscita. Continuavo ad aspettarmi un climax che non è arrivato. Però tu sei una performer fantastica, congratulazioni. Grazie mille. Ma tanti Alex, gente! Every night in my dream, I see you, I feel you, that is how I know you go on. Near, far, wherever you are, and you're here in my heart, and my heart will.
Koh-i-Noor! Questa è una grandissima canzone e Celine Dion, una cantante di grande potenza. Scegliendo questo brano hai rischiato moltissimo. Ma è stato come guardare una dea che canta sulle scale del Titanic. Volevo dimostrarvi che la mia voce è più versatile di quanto io lo sia a letto. Beh, hai esibito una grande versatilità, tesoro. Grande estensione, grande intonazione. Sei stata incredibile. Grazie, Vanessa. Tu hai un falsetto di petto ed è una gran cosa. Forse potevi dare più corpo, aprendo di più. Ma vorrei far presente che questa è una drag queen impacchettata e strizzata in un corsetto. Eppure è stata intonatissima. Il che è assolutamente notevole. Già questo è una vittoria. È una parrucca? Sì, esatto. Ti sei trasformata in Liza Minnelli! Mia madre portava i capelli proprio così e la canzone è la sua canzone preferita, ecco. Wow, è stato davvero molto bello, Rani Koh-i-Noor! I put a spell on you because you're mine. You better stop the things that you do. Put a spell on you because you're mine, you're mine. And I don't care if you don't want me, 'cause I'm yours right now. I put a spell on you. Wow! Ada Vox, signore e signori! Oh, avrei voglia di alzarmi e abbracciarti per quanto sei brava. Troppo brava. Hai un tale controllo della tua voce che non hai bisogno di correre per il palco facendo cose da matta. Sono una tua fan, punto. Grazie, grazie. Vanessa! Canta, tesoro, canta. Grazie. Attorno a te c'erano persone dipinte d'oro. Sì. Quello che le drag queen si meritano, grazie. Davvero, sei stupenda. Guarda, stanno le tue tette, su. Le tue tette sono bellissime. Il tuo seno è alto, la tua voce è ancora più alta. Che performance. Grazie mille, grazie. Sul palco sei una professionista consumata ed è fantastico. Ma non dimenticare che ci innamoriamo dei difetti. Vogliamo conoscerti un po' meglio attraverso la tua canzone e la tua esibizione. Tu sei spettacolare. Ora accoglici in te. Grazie. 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 Sei circondata dall'amore, Ada Vox. Pubblico! No matter how hard I try, you keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking to you. It's so sad that you're leaving. It takes time to believe it. But after all is said and done, you're gonna be the lonely one. I can feel something inside.
Jing zilla, gente! Oh, leggera come una farfalla! Pungente come un apez! Adoro questo look. Adoro le drag barbute e adoro tutto quel make-up e i glitter. Per me completano perfettamente la magia. Ottima Grazie esibizione. Sai cosa mi piace di te, Ginge? Sì. Ogni singolo dettaglio è studiato e ci mostra la tua anima. All'inizio sei stata imprecisa qua e là, ma per me la cosa importante è che l'artista stabilisca una connessione con il brano e ne incarni il significato, e tu lo hai assolutamente fatto. Se ascoltiamo il testo, questo è un pezzo molto malinconico. Che cosa hai provato mentre cantavi? Oh, Dea. Questa canzone rappresenta le volte che ho dovuto rialzarmi da terra, quando non credevo in me. Ma ora ho trovato questa bellissima luce che brilla in me e che voglio proiettare ovunque vada. Sei autentica ed è anche questo che cerchiamo e per questo ti adoro. Grazie. Amo quello che fai, amo ciò che sei. Ricordati che sei amata e che sei perfetta, così come sei. Non lo dimenticare mai. Signore e signori, Ginzilla! Vola via, vola, vola! You might not ever get rich. Let me tell you, it's better than digging a ditch. You never know who you might meet. Well, maybe a movie star or even an Indian chief. Have the car wash, whoa, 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 yeah. Have the car wash, yeah. Well, come on now and sing it with me. Car wash, well, sing it with some feeling, y'all. Car wash, yeah. Hey, get your car washed today. Come on, fill up, you don't have to pay. La voi, ragazzi! E vediamo quanto ti amano in questo studio, Michelle. Tu rappresenti il classico mondo drag britannico e tenendo conto che siamo in televisione, tu hai un senso dell'esibizione perfetto per un club e per un teatro, che qui però veicoli attraverso il mezzo televisivo. Ok. Tienilo presente. Liona, la voix ha fatto un vero show. Com'era il canto per te? Per me tu sei una performer nata. Pagherei per vederti a teatro. Oh, Liona, non ti farei pagare. Oh, mi dai un biglietto gratis? Sì. Sei stata eccessiva. Ci hai fatto sorridere e ballare insieme a te. Ed era proprio quello che volevamo da te. Ed è il motivo per cui abbiamo fatto questa scommessa. Siamo qui per questo. Esatto. Già. Trixie. Quando una drag si trova nella situazione peggiore e dice «Ok, è successo quello che temevo, però ora ho una seconda chance e non sono così intimorita, quindi do il massimo». Certo. Pensi «Non ho niente da perdere, chi se ne frega?» Sali sul palco e fai una performance così grandissima ed è quasi pauroso quanto il colore delle tue gambe matchi il petto, le braccia, il viso. È favoloso, l'illusione è perfetta. Sì, finalmente! Sei come un Muppet. Però io mi muovo da sola, non ho una mano dentro. Vuoi una mano dentro di te? Possiamo provvedere. Complimenti. Grazie. L'ultima volta sono state fatte allusioni alla tua età. Stasera ti hanno dato della Muppet. Cos'è meglio? Sicuramente meglio Muppet che vecchia. Signore e signori, fate saltare lo studio per la voix. Grazie. Grazie.
a decidere quale regina lascerà la competizione e quali invece continueranno a lottare per lo scettro sarà la nostra giuria di Dive Pop. Trixie, quali regine avete deciso di far restare? Voi siete tutte cantanti eccezionali e siete eccezionali performer. In palio ci sono $250,000 e decidere è molto difficile. Abbiamo fatto la nostra scelta. Le due regine che restano in gara sono